Piccolino, quello è piccolino, è scodinzolino. Dove sta la pallina? La pallina, dove l'abbiamo lasciata la pallina? Amore, ti sei ripreso. Vieni, la pallina. Dove sta la pallina? Oh, piccolino. Bravo! Ora ti prendo, ora ti prendo, ora ti prendo. Ora ti prendo, ora ti prendo, ora ti prendo. Pronti, partenza? Via! Dove è andata?